Arriva a Livorno la grande mostra dedicata ad Amedeo Modigliani, in programma fino al 16 febbraio 2020 agli ex magazzini dell'Olio, oggi Museo della Città. La grande retrospettiva sull'artista livornese, curata da Marc Restellini e coordinata da Sergio Risaliti, si prefigura così come l'occasione per consentire, dopo tanto, forse troppo tempo, il rientro a casa del tormentato e talentuoso figlio della città, morto a Parigi il 22 gennaio del 1920. Ci troviamo qui a Livorno per questa grande mostra su Modigliani. Possiamo dire che grazie al suo lavoro il pittore finalmente torna a casa? C'est un peu l'idée. Cette logique symbolique pour moi elle était essentielle. Sì, mi sembra molto importante che sia a Livorno. L'idea era proprio di cominciare il centenario con tutte le manifestazioni che si svolgeranno nel mondo, cominciarlo con un evento nella sua città natale che rispetti veramente l'idea del centenario, visto la data del decesso di Modigliani, quindi sono molto onorato di averlo fatto qui. Tante opere che sono vere e proprie icone di Modigliani, accanto anche a opere molto più fragili, ma per questo forse anche più preziose? Fragile e pour ça plus précieuse peut-être aussi? Non, les dessins, un dessin c'est fragile que par rapport à une seule chose, la lumière. I disegni sono fragili, sì, ma sono fragili solo ed esclusivamente in quanto supporto, perché la carta è fragile e l'inchiostro che c'è sopra è fragile. I quadri hanno una fragilità differente, sono come dei cavalli, ovvero sono forti e fragili allo stesso tempo, e quindi necessitano un altro lavoro di attenzione nella logistica, eccetera. Modigliani è stato un pittore ed è tuttora un pittore che esercita non solo sui suoi, possiamo dire successori, in questo caso in arte, un grande fascino, non pittori ma anche storici dell'arte, un grande fascino che però spesso travalica gli ambienti ordinari e sfocia anche in tanti falsi e in tante riproduzioni non veritiere. Je crois qu'en fait, il y a eu un énorme quiproquo avec Modigliani. Modigliani fascine, mais Modigliani n'a pas tellement été... Da un punto di vista artistico in realtà Modigliani è stato seguito pochissimo nel XX secolo, solo ora si comincia a riscoprire l'importanza dello stile Modigliani. Soutine, qui presente, ha influenzato molto di più gli artisti del XX secolo. Modigliani è stato un caso unico, il messaggio nascosto, insito nella pittura di Modigliani comincia solo adesso a essere scoperto. Questo ha significato o ha dato vita piuttosto a un numero incalcolabile di falsi proprio perché non c'è stato chi ha seguito Modigliani chi ha seguito lo stile Modigliani, dopo la sua morte. Cosa si aspetta da questa esposizione e come si aspetta che reagisca il pubblico non solo di Livorno ma internazionale, italiano? Je pense qu'au niveau international, ça aura, je pense... Penso che a livello internazionale questa mostra avrà un eco enorme per un motivo molto semplice, perché è la mostra che sarà in pieno nell'anniversario della morte di Modigliani, quindi penso che se ne parlerà nel mondo intero. Un'esposizione che consente dunque, attraverso 12 preziosi quadri e 14 disegni di Modi, tra cui il ritratto dell'amico pittore Soutine e della moglie Jeanne Bouterne, di osservare da vicino la grande arte di Modigliani, accompagnata in mostra dagli altri capolavori delle collezioni Paul Alexandre e Jonane Terre, collezionisti ed intimi conoscitori del pittore livornese, che ebbero il merito di sostenerlo al suo arrivo a Parigi e accompagnarlo negli anni della grande avventura di Montparnasse.